Alessandra Prospero Galleggiano sulla marea, pungi e fuggi via dai miei seni per tornare a ristorarli con caldo sole. Sei come una marea che brucia come neve e asciuga come deserto, cade la luna dentro una pozza d'acqua. Sono una statua, soltanto una statua di sale che aspetta te per essere distrutta.